Questo è un riconoscimento dalla giunta. Allora, vado per la terza. Tiziana Porcelli con Bagliori di Luce. È nella profonda oscurità che anime sensibili attingono da bagliori di luce. Lampi appaiono all'improvviso squarciando la notte. Sono i bagliori dell'anima che prendono forma, divenendo intensità del sentire. Nel palpitar del cuore emozioni crescendo esplodono. Miriadi di pensieri sono lì, desiderosi d'essere adagiati su fogli immacolati. Queste sono le lunghe notti del poeta che trovano pace e appagamento in quel fluir dell'anima che è profondo sentimento. Secondo classificato, cioè secondo menzionato, perché qui c'è classificato, Carmelo San Filippo, che non è presente, con una lunga notte. No, Carmelo San Filippo, Carmelo San Filippo è, per chi non conosce il mio cognome, è Rasima. No. Registrava? Silenzio si stende questa pagina di vita scritta con il pensiero intinto di inchiostro d'anima, successione di istanti, maglie intessute di sospiri, mentre della malinconia sui territori vago. E sonno tarda a venire, in attimi in cui l'anima prega, inquieto ramo scrollato, sbattuto da vento di bora, cresciuto a raffiche di scirocco, strepito in terra d'uccelli e di cicale al fischio della sera. E penso, srotolando memorie di tempi vissuti, in gioie inventate, fine di un voler illudere ancora quel foglio in parte già scritto. Il terzo autore è Sabrina Balbinetti con Stasera. Niente storie inventate, non stasera. Stasera voglio parlarti di noi, di come poteva essere. Stasera voglio sgridarti per essere tornato tardi dalla discoteca. Stasera voglio bere con te una birra, una ghiacciatissima birra sul dondolo, in una fosa notte d'agosto. Stasera voglio parlarti della mia prima storia d'amore. No, non era con la mamma. E voglio ascoltarti mentre mi parli della tua. Stasera voglio stringere al cuore il mio nipotino, portarlo a pesca con me in riva al mare e bagnarmi nel suo fiume di perché. Una piena fatta di curiosità di vita. Stasera ho fatto il mio volo pindarico. Mi avvicino per darti il solito bacio della buonanotte. Vedo sul tuo viso stasera non la solita smorfia con un rivolo di saliva, non i soliti occhi fissi al soffitto, ma un sorriso soddisfatto e complice per gli atti quotidiani rubati alla gente comune. Stasera le tue dita sotto le lenzuola non vagano alla ricerca di una meta, ma accarezzano un sogno in una lunga ed afosa notte di fine agosto. Brava.